ragazzi comunque c'è il cazzo troppo grande quando vado al mare mi si vede troppo è un problema questo è un bel problema ragazzi sto legando ragazzi con questo mare è bello pulito ragazzi ora sei bro un ragazzo d'abito in quei navi del merda con il costumino di gucci tutto riccio la manetta blu ce l'ho fatta si no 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info no ma non è andata di lato con questa cosa no ma io sono schumacher sopra le parche ti ha guida fra ho la rete è lì è lì vedrai neanche un cazzo questi valentino rossi frippate questo io sto guidando sopra la barca brava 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 ma non vedi questo non è andata bene non è andata una barca ha scorato e una barca dai dai becca di sforoli dai eee eee ha già fatto di una bella porsche ma che ha fatto di una bella gire e tu frate non dà b amore vieni da fare di gire mo amore che è vai si viaggia brava quando guidi un macchinone del genere ci vediamo brava